poi consuma o emette. Ieri c'era la fila per guarda c'è la macchina. Guarda che c'ha le gomme. Quando metti la marcia si apre la valvola di carica, sembra l'RS. Dico lì che te la prima cambiare. Ma l'hai presa? Guarda che c'hai occhio alle gomme. Gigante lui sopra. È grosso lui per la Ieri non è un infatti lì piccolina. lì a Noale si lamentavano per quello, perché sono su questioni